Ebbene sì, sì, sì. Il nostro più nobile sogno era morire, sacrificare la propria vita, donarla. Un giuramento con sommelier. Sono pronto a dare la mia vita se questo è necessario al mio popolo. E non erano solo parole. Ci educavano proprio in questo spirito. Quando in strada si vedeva passare una colonna di soldati, tutti si fermavano. Dopo la guerra il soldato è diventato una figura eccezionale, circonfusa di leggende. Quando sono entrata nel partito ho scritto il mio pugno, ho preso conoscenza del programma e dello statuto e lo accetto. Sono pronta a dedicare tutte le mie sforze alla patria e se serve anche a dare la vita per essa. Mi osserva attentamente. Ma lei che idea si è fatta di me? Mi ritiene un idiota, vero? Con delle idee puerili. Certi miei conoscenti mi ridono proprio in faccia, parlano di socialismo emotivo. Ideale di carta appesa, così mi vedono, ottusa. Lei che è un ingegnere delle anime umane. Può dirmi qualcosa di più confortante? Da noi in Russia uno scrittore è più che uno scrittore, è un maestro, un padre spirituale. Un tempo almeno era così, adesso non più. Oggigiorno c'è molta gente alle funzioni in chiesa, ma i veri credenti sono pochi, la maggior parte di loro sono persone che soffrono, come me, traumatizzate. La mia fede non è quella dei canoni ecclesiastici, è quella che mi viene dal cuore. Non so le preghiere, eppure prego. Il nostro prete è un ex ufficiale, nelle prediche tira sempre in ballo l'esercito, la bomba atomica, i nemici della Russia e i complotti massonici. Ma io vorrei sentire parole diverse, del tutto diverse da quelle. Ma anche attorno a noi non si sente niente di meglio, c'è molto odio. Non c'è un posticino dove potesse rincantucciare e dar sollievo all'anima. Accendo il televisore e anche lì la stessa cosa, solo maledizioni, tutti a rinnegare ciò che è stato, a esecrarlo. Avevo un regista preferito, Mark Zakharov, ma adesso non mi piace più e mi convince ancora meno. Ha bruciato la sua tessera del partito e l'ha voluto fare davanti alle telecamere, in pubblico, ma non è a teatro. È la vita, la mia vita. Si può maltrattare in questo modo. Tutta la vita, ridotta a uno show. Piange. Sono di quelli tagliati fuori, superati, respinti ai margini. Tutti adesso si affrettano a scendere dal treno che correva a precipizio verso il socialismo, per salire su quello che corre a tutta velocità verso il capitalismo. Io quel treno non l'ho preso e sono rimasta a terra. Si sono inventati il SOC per metterlo in burla, è una bestia, un fesso. Mettono in burla me. I rossi sono diventati dei mostri, i bianchi dei cavalieri dell'ideale. Io questo non lo posso accettare, il cuore e la mente lo rigettano, è proprio un fatto fisiologico. Non posso e non voglio. Avevo accolto favorevolmente, seppure con qualche riserva, la mente di Gorbaciov. Ma come è ormai evidente, era anche lui un sognatore, come noi tutti. Un veleitario, diciamo così, ma per Elsi non era affatto pronto. Né per le riforme di Gaidar. I nostri soldi si sono volatilizzati in un giorno, i soldi, la nostra vita. In un istante si è deprezzato ogni cosa. Scusate. Invece della radiosa veniera, hanno cominciato a dirci, arricchitevi, amate il denaro. Adorate, dico io, ciò che è simile alla bestia, ma tutto il popolo non era pronto. Nessuno sognava il capitalismo, perlomeno per quel che mi riguarda. Io non lo sognavo affatto. A me piaceva il socialismo, erano ormai gli anni di Brezhnev, un'epoca vegetariana. Gli anni cannibali li conoscevo solo dai racconti, cantavo le canzoni di Pachmutov. Da sotto l'ala dell'aeroplano un misterioso canto sale dal verde mare della taiga.
Mi preparavo a vivere grandi amicizie, a costruire città azzurre, a sognare, non so, sorgere una città. Qui ci sarà una città giardino. Amavo Majakovskij, le poesie e le canzoni patriottiche. Era così importante a quei tempi, significava così tanto per noi. Nessuno riuscirà mai a convincermi che la vita ci è data solo per mangiare bene e dormire. E che l'eroe della situazione è quello che compra una cosa in un posto per rivenderla in un altro a 3 copecche in più. È questo che cercano di ficcarci in testa oggi. Così di punto in bianco sarebbero degli imbecilli quelli che hanno sacrificato la vita per gli altri. Per dei nobili ideali. No, e ancora no. Ieri sono in un negozio e aspetto il mio turno. Per un'immagine dell'anziana che dopo aver contato e ricontato le monete nel borsellino ha in definitiva comprato 100 grammi del salame più a buon mercato, quello detto per cani e 2 uova, la conosco e so che ha lavorato tutta la vita come insegnante. Non riuscirò mai a farmi piacere questa nuova vita, non potrò mai sentirmi a mio agio in una vita dove ognuno pensa solo a se stesso. E se ne sta per conto suo una vita alla ribasso, terra a terra. I miei figli dovranno inevitabilmente sottostare alle sue leggi. Allora io non servo, sono ridicola da capo a piedi, ed è ridicola tutta la mia vita. Recentemente, sfogliando certe vecchie carte, mi sono imbattuta nel mio diario segreto di quando ero adolescente, il mio primo amore, il mio primo bacio. E pagine su pagine. Il mio amore per Stalin, ero pronto a morire pur di vederlo anche per un attimo. Il diario di una pazza. Ero tentato di buttarlo via, ma non ho potuto. L'ho nascosto, con l'unico timore che finisse sotto gli occhi di qualcuno. Mi avrebbero deriso, si sarebbero divertiti alle mie spalle. Non l'ho mostrato a nessuno, tacio. Ricordo molte cose spiegabili col semplice buonsenso. Un esemplare raro, certo, una pacchia per qualsiasi psicoterapeuta. Dico bene, è stata fortunata a trovarmi. Piange e ride allo stesso tempo. Lei mi chiederà, vorrà senz'altro sapere come si potesse conciliare questa nostra felicità col fatto che altri venissero prelevati in piena notte da casa e arrestati. Qualcuno scompariva, qualcuno si inghiazzava dietro la porta chiusa. Non so come, ma di questo non ho memoria, non me lo ricordo. Ricordo invece la fioritura primaverile, dei lillà e le feste di strada, il profumo dei marciapiedi di legno riscaldati dal sole, l'odore del sole, le abbaglianti parate dei ginnasti e l'intreccio di corpi e fiori sulla piazza rossa a formare i nomi di Lenin e Stalin. Ho posto anche a mamma la questione, che ricordo avevamo di bene. Scusate, che ricordo avevamo di Beria, della Lubianca. Lei non rispondeva. Una sola volta mi ha raccontato di un'estate quando aveva attraversato in treno l'Ucraina, tornando con papà dalle ferie in Crimea. Erano gli anni 30. La collettivizzazione. In Ucraina c'era una grande carestia. In Ucraina Holodomor, scusate. Sono morti a milioni, interi villaggi. Non c'era più nessuno per seppellire le vittime. Gli ucraini venivano ammazzati perché si rifiutavano di entrare nei kolkhozi, scusate. Li hanno fatti morire di fame, adesso lo so, in passato avevano avuto la Siberia secca dei cosacchi zapporoghi e ne serbavano il ricordo. Quelli sono terre che a piantare un bastone cresce un albero e adesso morivano, crepavano come bestie al mattatoio. Avevano loro tolto ogni cosa fino all'ultimo briciolo. Li avevano circondati con le truppe, come in un unico, immenso campo di concentramento. Adesso lo so, in ufficio ho fatto amicizia con una collega ucraina che ha sentito raccontare queste cose da sua nonna.
Nel loro villaggio la madre aveva fatto a pezzi con l'aceto uno dei suoi figli per cucinare e sfamare gli altri, il proprio bambino. Solo cose erano realmente accadute, si aveva paura di lasciare allontanare i bambini dall'aia, perché non venissero acchiappati, come i cani o i gatti, e i piccoli scavavano la terra dell'orto di casa per trovare lombrichi e mangiare. Chi poteva si trascinava in città verso